pazzesco, incredibile. Da 90. la senza Ma minore. e anche i mattoni sardi, la metà diciamo, costruivano metà sardi. E poi quando è venuto il muro blocco bisogna aggiustare e c'è il muro blocco sopra, no? Ed è diverso. Ed è molto diverso, questo sta più bene anche per quello. Certo. Ah, ok, diverse qualità di terra, sì, non sabbia. È vero, è vero. Vieni che mi aiuti. Vai Cristian. Oh, mi dispiace venire anche No, io la seguo. prima di portarle giù. Ah beh, ma non c'è problema. Tutte queste cose che le faccio io. Questa è la zucca. Questi sono i quadrettini dove io ci metto la pipa legata e da pendere questa. Queste in ferula. Quel bastone lungo che fa Lungo. tutte di ferula queste. E si arriva a prenderle Sì, o, sì. Hai visto che o conchiglie? le portiamo giù. No, va benissimo. Non ho paura di rovinarle. Guardi, faccio. Queste sono le sigliette. Pistaccio, sempre in ferula. Sempre artigianalmente, vedi? È sempre la lavorazione del legno, Cristian. Legno e sughero. Questo è sughero. No, questo è sughero, questo è ferula, Mhm. come può essere quelle mascherine là. E come mai questo legno? Perché la ferula? Io, a mio ricordo, sugli stazzi Mm? dei pastori non usavano sedie in legno come possiamo averle in casa, usavano queste. Queste. E duravano, basta che non toccavi acqua. Ok, perché sennò si si piega. spugnano, no? Come Ho capito. Bellissimo. È molto resistente. Eh beh sì. Guarda. Che forte. Anche firmato. Ah, io le pipe me le firmo sempre. Ah beh, immagino. Anche perché non sono pipe, sono opere d'arte, Virgilio. Mi permetta di dirglielo. Beh, opere d'arte, no? Sì. Ma chi è che Vuole continua sua questa sua... pazienza, Chi è che continuerà questa sua tradizione? C'è un altro uomo giù, più piccolo di me, sui 45-50 anni, che l'ho imparato e Che segue, ed è insomma. bellissime quelle pipe che sta facendo. Però non le sta facendo un coso internazionale, cioè non si è basato sulla pipa teuladina. Ho capito. È Quindi ha tutta ampliato un'altra cosa. ancora. Comunque sono belline, a chi... Ci manca. Questa è all'utonara, noi diciamo, no? È sempre in terracotta rivestita d'ottone. Con il coperchio. Sì, poi diverse cosine così. Il mio passatempo, cioè io non sono capace di andare al bar e leggermi il giornale, perché vedo che è tempo sprecato. Già Sempre ne sentiamo quello. sulla televisione di queste balle.
Ma ascolti, questo tipo di legno è solo e specifico qui di Teulada o lo si trova un po' in tutta la Sardegna? Guarda, i cannelli Sì. a Teulada non si trovano, a dov'è Domus che de va? Maria. Ah, ok. A Domus de Maria. Quindi è un viaggio Sul alla fiume, fine. perché vanno proprio vicino al fiume. Deve toccare l'acqua questo legno. Ma penso. Sì. Incredibile. Quanto Noi ci gli mette? diciamo sambuco, non è un sambuco quello che io specifico sui bigliettini, no? Ho capito. È stramucco, cioè che poi non lo so interpretarlo in italiano com'è. Io Ho capito. comunque dico sambuco, legno di sambuco. Ma quanto ci vuole per fare una pipa? Ci vuole 2 giorni per fare una pipa, poi deve cuocere, poi devi lavorare il cannello, mettici il cannello e darla uno strato di cera, io ci metto a queste per darle una lucidità e anche un colore, un po' di catramina, ma proprio una cosa per darle questo colore antico, cioè diciamo, no, che Ho capito. Ma invece lei raccoglie la legna, in questo caso ogni quanto può raccoglierla? Perché sarà ogni anno. Circa 150 pezzi, tanto per dire, no? E poi li fai essiccare. E poi li fai, ci vogliono quasi 15 giorni, 20 giorni, buoni, se non un mese anche, dipende dall'umidità. Ah, ho capito. Deve tenerli su una ringhiera o qualche cosa, su un pioli della scala o via dicendo, e me li tengo, li lascio là. Quando vedi che sono pronti io me li lavoro e poi si bucano a fuoco. È tutta una pazienza, hai capito? No? Non si fa in 5 minuti. Non si fa in 5 minuti. Capito. No, è impossibile. E invece per la terracotta? Per il fornello? Quando facciamo fuoco d'inverno, cuocio. Ho Ogni capito. notte io metto 3, 4, 5 pipe, dipende. Piano piano E le fa andare. le faccio fuori. Ma penso. Che meraviglia. All'anno sui 100-150 pipe, così mi posso. Guardi, incredibile. Questo è il legno, Tutto legno questo. tutto legno questo. Pitture a fuoco, Pensa. con un saldatore. Pirografo. saldatore. Pensa che roba. Io ho imparato da un vecchietto e non ne sto facendo più. Che cos'è? Un Questo portaolio? prendo Ma perché è cosa? un pezzo di legno così, e poi deve lavorare. tutto a lavorarlo e terminare. Là ci sono settimane e settimane. E questa cosa si utilizza? Questo sempre negli Stati per mangiare il latte. I pastori o chi andava là non avevano cucchiai come siamo noi più o meno, avevano di questi, le facevano loro stessi in legno. Sì. Mentre la pascono con i loro... E poi gli sgabelli, mi ha fatto vedere degli sgabelli che sono leggerissimi, resistentissimi e rivestiti sopra con il sughero. Sughero. Mamma. Temono l'acqua, l'unica cosa, ma per il resto Questi? Durano anni. Vedi, lavorato il sughero con... sempre a caldo con il saldatore, mi diceva, tipo Sì. pirografo. Questi me li sono fatti da me, questi, perché ne vedevo sugli Stati e subito batti l'occhio dove tu Avevo senti fatto che l'idea. potevi realizzarlo, no? Allora ci riesci e basta, no? Che poi è incollato, è a caldo, è a No, incastro. sono dei chiodini in legno, Ah, pensa. non hanno chiodi in acciaio o ferro, eccetera. Perché questi si buca con chiodini di legno. A incastro. Questi. E poi Non fissati lo so con se la qualcuno colla. se ne vede anche. Vede? Questo è andato fuori. Ah sì, si vede, si vede. E non ce ne vedono altri. Sì. Oh. Invece le pipe?
Ve le siete tramandate di generazione in generazione? Sì, un vecchietto, mi ricordo, io ero piccolo all'età di 15 anni, così, verso nel 50-55. Quello faceva le pipe in terracotta e le mandava a Pula, Ok. perché qua non c'era vendita, non c'era nemmeno tabacco. Erano piccoline, mi ricordo io, erano piccoline. Bene. Che cosa postarci qua come tabacco? Niente, perché tabacco non ce n'erano. La maggior parte Un'idea di tabacco. Un aroma. davano 2 o 3 tirate e basta. Ci si c'era più toglieva niente. la soddisfazione. Tutto così, bene. E adesso lei è riuscito a tramandare a qualcuno questa... Sì, anche mio figlio sta mettendosi, quando d'inverno è a casa Realizza anche lui. realizza anche lui qualche cosa. Bene. Sì, sì. No, perché sarebbe peccato che si concludesse con lei questa Guarda. bellissima arte, Guarda, queste opere stupende. infatti gliel'ho detto, sono opere d'arte, non No, a sono... me mi sembra una... Perché a lei viene No. naturale, no? Le Sì, viene semplice, appunto, no. è una cosa che le appartiene. Per noi che invece Una non cosa- li conosciamo, ci affascina proprio. Questa è una testa di cinghiali, sirboni, Il cinghiali. cinghiale. Sì, sì, buono, No, le il tratta cinghiale. come se fossero sue creature, no? Come bambini, è vero, è vero. Si vede la passione che emerge. C'è il Ma contatto. quella rosso bordo scuro lì che vedo lì sopra, nascosta quasi, qui L'angolo. sopra, Ah, qui no, sopra, qui. quella. Che materiale è? Sempre... Questa? Sì. Ah, no, è sempre terracotta. Sempre. Io che poi mi diletto a dargli certi colori, Lucidarla. però i suoi colori non sono questi. Però molta gente le preferisce anche colorata. Basta che tu non colori all'interno, perché sennò non si uno può la usare. fumare, ma glielo dico io, guardate che queste sono fumabili. Però se non è fumabile glielo devi anche dire che... Certo. Sì, e tante diverse. C'ho anche una testina di... Guarda, questo è tanto per dire, guarda. Poi se la giri È vero, ti appari un'altra... Bellissimo. Bellissimo. Ah, questa è la testa di... Elefante. Brava. Guarda. Questo c'era una sagomato però, Questo è fatto con... Lo stampo. Bravo, Con è lo fatto stampo. con lo stampo. Sì. Questa me l'avevano regalata, Pensa. uno di fuori. Lei fumava, ha detto io ti compro un pato di pipe e tu e io ti regalo uno. Avete fatto un baratto. Beh, giusto, giusto. Sì. Guarda. Queste devono andare a cuocere a 800, a 800 calorie, quasi 24 ore a cuocere queste a terra. Sì, sì, perché altrimenti passi l'unghia e io la tocco prima e si vede che Non è ancora squamma, non è pronta. Deve andare Non a deve quel- spaldare, deve Sì, essere sì. compatta proprio. L'inverno mi diceva che quando accendono il camino poi ne fa 4-5 alla volta Sì. e le fa nel camino. Chi sono questi? Non lo so. Romeo e Giulietta. Ah! Che bella. Sì. Guarda. Come dolce quel viso. Andiamo. Però queste sono Però uniche. cogli l'occasione. Vabbè. Sono
Lo so che è difficile. È difficile. Devi Lo so, anche perché sopra, mi guarda, metto- magari, perché ci sono delle. Ti rappresentano, guarda anche sopra. Guarda quello che ti può piacere. Questa è stata, per esempio, questa è naturale, vedi, questa è senza coloranti, al di fuori, è naturale, questa è la terra quando è proprio finita di cuocere. Proprio liscia, senza. Lì lucidato con poco di carta vetra fine E basta. ed è basta questo. Sì. Che roba. Bellissima. No, ma poi il pezzo di legno lavorato è qualcosa di incredibile. Ma per forarlo poi come funziona? Come avviene la foratura? Viene A caldo? in 3 o 4 passaggi. A caldo, sulla cucina a gas. Mi ci metto sulla cucina Ed a è gas. un fil di ferro, cos'è? Uno Un fil di spuntone? ferro, bravo. Ho capito. È una bacchettina fine di ombrello. Ah, ok, come si face? Ho capito, ho capito. Quelle sono d'acciaio. E si passa. Mhm. Hai scelto? Le D'accordo. forate giusto non hanno un profumo, un aroma, soltanto per il passaggio del filo d'acciaio incandescente. Perché ho visto che ne ha due, quindi non volevo prenderne una. Oh, ma mi interessa, io la rifaccio poi. per rotonarle. Bene? E questa è una che ne stavo facendo, vedi? Ero ancora morbida, non fa ancora lavorarla. Deve essere ancora scavata e poi cotta. Sì. Bellissimo. Tutte le cose. Sì, ma poi se Sono questi sono da bucare. è grande la casa, è grande cose da fare, poi se avete i figli da seguire. Poi sono abbellite anche i cannoni. Con Li decora. Mia moglie è brava nel telaio era brava. Quante cose che ha realizzato. Quella era altro che il mio lavoro. Ma ognuno poi ha le sue Questo è capacità. tutto appunto croce a mezzo punto, questo. Li ha fatti. Sì. Questo c'era 6 mesi, se non di più, perché allora lavoravo magari tutte le tendine sono tutte sue. Bellissimo. Lei è nato a Teulada Un tempo si nasceva a Teulada e basta, e si rimaneva poi qui. moriva. Si rimaneva qui, insomma. È bellissimo. Sembra come consistenza quasi stucco, da tanto è consistente l'argilla. Ah, sembra tipo DAS, Tipo il DAS. però il DAS è Sì, cosa, è un'altra cosa. È un'altra cosa, sì. Sì. Bellissimo. Queste per non schiacciarle perché si rompono, Cos'è? No. Ah, le mascherine. Prego. Bellina, bellina. Perché quando rientrate a Milano mi fate anche un po' di Pubblicità. Sì. Che bello.
Poi ho la passione delle pietre, cioè non so. Ma anche la pietra milanese. No, pietra sarda. No, l'ho vista passare. Quella dovrebbe essere vicino Baia Cea, quella pietra.